Le pistoline, guarda come giocano sul cielo della mamma, non sono lontano mica, poverino. E stanno qui, giocano, venissero a conoscere il mondo. Fiscila, Sara, la Sara è affettuosissima. La Fiscila è dolce, guarda come giocano, amore. Mi sei trovata, sì, granchisci della luce, tesorino, guarda come fa la fusa. Soro, amore, che c'è? E siete qui ai piedi della mamma? E siete qui ai piedi della mamma, cucciole? E di domenica mattina?